Vuoi stupire i tuoi amici al bar? Vuoi rimorchiare a pacchi? Vuoi distinguerti dalla massa? Citroen Camafro, la vera auto del vero terrapone. Citroen Camafro, con i suoi 22 fendinebbi a gialli, pneumatici rinforzati al titanio, alettoni in carbonio, spoiler in polonio. Citroen Camafro, sceglila nella versione giovane con autoradio a 12.000 watt, raggi laser e alla barda spaziale o nella versione elegance con l'interno in pelliccia di puzzola. E per gli amanti della guida sportiva, scegli la Camafro Turbo con motore alimentato da una testata nucleare. Citroen Camafro, vieni nelle nostre concessionarie sabato e domenica, tanto non abbiamo niente da fare, in regalo un tatuaggio e una bandiera del Napoli.